Compiti precisi, tutto annotato con cura in quadernetti, a seguito di emissione di contratti di prestito scritti a mano. Un sodalizio del crimine ben oliato, quello nato nella zona di Malo tra una badante filippina e un operaio del Bangladesh, scoperto dalla Guardia di Finanza della Tenenza di Schio. Regolari entrambi in Italia da almeno 10 anni, i due dal 2013 avevano dato vita a un'attività di prestito a usura a connazionali in difficoltà economiche. Piccole somme, tra i 1.000 e i 5.000 euro, che diventavano in breve macigni per le vittime, sottoposte a ricatti, minacce, costrette a consegnare il passaporto come impegno. Un'indagine è partita lo scorso anno dalla denuncia di un cittadino filippino. Immediato quasi l'arresto in flagranza della badante filippina, pizzicata mentre una delle vittime restituiva parte del denaro e costretta a riorganizzare gli affari coinvolgendo la sorella, il cognato italiano e il figlio della coppia. In carcere in queste ore sono finiti il bengalese che forniva il capitale per i prestiti e la badante, la vera e propria contabile dell'organizzazione. Denunciate le altre 3 persone coinvolte, 40 le vittime. Chi entrava nel loro giro ben presto si trovava incapace a restituire somme cui si aggiungevano di mese in mese interessi su interessi. Questo comportava un accumulo di interessi su interessi che nei casi accertati è stato riscontrato che è arrivato anche a tassi del 215%. Parte del capitale di questa società del malaffare veniva finanziato dall'operaio del Bangladesh, sposato e padre di famiglia, parte da appropriazioni illecite di beni dell'anziano di cui la Filippina si occupava. Dalle indagini è emerso anche che parte del denaro concesso in prestito a tassi usurari provenisse da sottrazioni illecite che la donna, proprio in virtù della familiarità che aveva con la persona anziana di cui doveva occuparsi, sottraeva all'anziano. Per avere le somme di denaro necessarie, la donna non avrebbe infatti esitato a fare prelievi con il bancomat o a farsi consegnare preziosi e oggetti di valore.